Passivino, campioni, passivino, campioni, passivino, campioni! Passivino, campioni, passivino, campioni, passivino, campioni! Passivino, campioni, passivino, campioni, passivino, campioni! Prova di Ligo! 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 Bruno Milazzo! Bruno Milazzo! Inconsiamo la sua fine! La scicchia di Berconata! La Berconata! Avvisalo piano piano! Forza! Forza! Abbiamo la scicchia di Berconata! dai oi, dai oi abbiamo il siccione parcolata dai oi, faccio la porta, faccio la pilota oi ragazzi, vadoci la mano, dai, dai 앉i, dai, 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 dai dai, dai, dallo 1963 Grazie a tutti. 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 Grazie. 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 Grazie.